Parla che il mio scudo sia più lucente dello splendore del sole in un cielo terso, quando sarà necessario dovrà turbare la vista alle turbe nemiche. Desidero consolare questa mia spada che si lamenta e si scoraggia perché la lascio da tempo in operosa al mio fianco. E la poi mi scapita di far colpette dei nemici. Ma dov'è? Alto Trogo! Qui, presso un prone, protetto dalla fortuna e bambo come un re! Un tal guerriero, neanche l'arte oserebbe riferire le sue prudenze per regolarle alle tue. Quello che salvai sui campi vidocchiosi, ov'era la testa delle truppe, Strepita Battaglione, figlio di famoso Verdi Battaglide e nipote di Nettuno. Ah, ricordo! Vuoi dire quel guerriero, tutto dipinto d'oro, che polverizzasti con un rutto, come il vento sotterria le corde e le cannucce dei tetti? Questo non è proprio niente. Niente davvero? A confronto di quello che dirò? E che tu non hai mai fatto. Se qualcuno ha visto un uomo più bugiardo, spaccone e vanitoso di costui, mi prenda per schiavo, se non che c'è un fatto. Da lui si mangiano delle olive farcite da far follie. Dove sei? Ah, eccomi! E quell'elefante in India, come mi spezzasti il braccio con un pugno! Come? Il braccio? Volevo dire la coscia! Eppure l'avevo colpito così, senza impegno! Accidenti! Se ti spazzavi appena un po' col braccio, avresti tamassato il cuoio, i lisci e la bocca dell'elefante! Basta così per ora! Certo, non valeva bene che tu mi racconti le tue prudenze, tanto le conosco! Tutte noie che mi procura la pancia! Bisogna forarsi le orecchie per sentirle, per non far crescere troppo i denti e approvare ognuna delle sue frottole. Cosa sto dicendo? So già cosa vuoi dire. Fu proprio così. Ricordo che fu così. Cosa? Quella qualsiasi cosa. Vuoi chiedere le tavolette per scrivere? Le ho. E anche lo stilo. Che splendida intesa c'è fra il tuo animo e il mio! Dovere mio ingegnarmi di conoscere i tuoi umori e mettere ogni cura nel fiutare i tuoi desideri. Ricordi? Come no? 150 in cilicia, 100 in scitolatronia, 30 sardi, 60 macedoni, sono gli uomini che hai ucciso in un giorno solo! Quanto fai in tutto? 7.000! Deve essere così. Tu sai tenere i conti. Eppure non ho niente per iscritto, tuttavia ricordo. Ottima memoria, davvero. Le pagnotte, la tonifica. Continua a far così, avrai continuamente da mangiare. Dividerò sempre con te la mia tavola. E il Cappadocia? Dove ne avresti ammazzati 500 in un colpo solo, se la tua daga non fosse stata smussata? Erano poveri fantaccini, li lasciai vivere. Ah, perché dovrei dirti tutto? Quello che i mortali già sanno di Birbo Molinice, ce n'è uno solo in terra e sei tu, invincibilissimo per valore, bellezza, imprese. Le donne sono tutte innamorate di te. E non ha torto, sei tanto bello. Quelle di ieri, per esempio, quelle che mi trattengono per il mantello, cosa ti dissero? Ah, continuano a far domande. Ma chi è Achille? No, Michele, no, suo fratello, ho detto io. Allora un'altra. Ah, per questo è così bello e distinto. Guardate che ricce e deliziose. Fortunate le donne che potranno farsi amare da lui.